Capitale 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 Indiano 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 Tacchino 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 Perché Perchè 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 Famoso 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 Favola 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 Ambiente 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 passato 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 generalmente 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 hamburger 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 capitale capitale indiano indiano tacchino tacchino perché perché famoso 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 favola favola ambiente ambiente passato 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 generalmente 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 hamburger hamburger semplice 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 Clicca. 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 Negozio. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Fa. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Febbre. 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 Impostato. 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 Benvenuto. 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 Semplice. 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 Intentos. Benvenuto. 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 Fa Sito web Sito web Febbre Febbre Impostato Impostato Intelligente Intelligente Benvenuto Benvenuto Diligente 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 Coda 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 Programmatore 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 Cielo cielo il giro il giro il giro presidente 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 parco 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 asciutto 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 come immaginare diligente diligente coda coda programmatore programmatore cielo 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 il giro il giro il giro presidente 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 parco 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 asciutto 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 affortunato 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 popolare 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 simpatico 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 ciotola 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 gettare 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 internet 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 esame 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 buco fortunato luminosa popolare simpatico ciotola durante durante gettare internet internet esame esame buco buco friggere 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 me stessa me stessa me stessa impiegato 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 mercato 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 avanti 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 nome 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 ordine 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 rapport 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 Rapporto Drago Scegliere Scegliere Friggere Me stessa Impiegato Mercato Mercato Avanti Avanti Nome Ordine Rapporto Rapporto Drago Drago Scegliere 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 Capo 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 Terra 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 Giocare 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 Credere Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Che cola Che cola Che cola Che cola Cercare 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 Nube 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 Tigre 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 Scienza Scienza Capo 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 Terra Giocare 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 Credere Credere Nelle vicinanze Nelle vicinanze Napicino Che cola Che Che cola Cicolor Nelle vicinanze Nelle vicinanze Il Cicol tigre scienza speciale natura senza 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 mezzo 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 scivolare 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 posta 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 sapone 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 amico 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 violento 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 hanke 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 speciale speciale natura natura senza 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 mezzo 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 scivolare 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 posta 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 sapone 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 amico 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 violento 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 hanke hanke attore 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 miele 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 Miele. Venire. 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 Scuotere. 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 Roccia. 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 Sopra. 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 Difficile. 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 Veloce. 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 Metà. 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 Selvaggio. Attore. Attore. Miele. Miele. Venire. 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 Scuotere. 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 Sopra. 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 Difficile. Difficile. Veloce. Veloce. Metà. Metà. Selvaggio. Selvaggio. Tenere. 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 Spazio. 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 Spingere. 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 Nascondere. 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 Angelo Nuovo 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 Tavola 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 Giallo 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 Cavallo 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 Elemosinare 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 spazio spingere spingere nascondere angelo nuovo nuovo tavola tavola giallo cavallo cavallo elemosinare elemosinare autista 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 fortuna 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 per cento per cento per cento per cento per cento genere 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 vol sopravvivenza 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 bene Bene. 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 Bere. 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 Forte. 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 Grafico. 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 Ventoso. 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 Autista. Autista. Fortuna. Fortuna. Percento. Percento. Genere. Genere. Sopravvivenza. Sopravvivenza. Bene. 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 Bere. Bere. Forte. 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 Grafico. Grafico. Ventoso. Ventoso. Fratello. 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 Tomba. Presto. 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 Su. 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 Pianeta. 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 Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Camelare. Pianeta. Kaja. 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 Dentista. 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 Dentista Nessuno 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 Pochi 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 Fratello Fratello Tomba Tomba Presto Presto Su Su Pianeta Pianeta Luci del sole Luci del sole Luci del sole Caccia Caccia Dentista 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 Nessuno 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 Pochi Pochi Cerchio Cerchi Cerchio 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 Strada Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Costruzione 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 Albero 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 Riso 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 Nelle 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 Regina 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 Lato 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Cerchio Cerchio Strada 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 Giro turistico Giro turistico Costruzione Costruzione Albero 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 Riso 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 Nelle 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 regina regina lato lato un altro un altro sicuro sicuro rettangolo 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 bottegaio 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 nulla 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 raggiungere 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 tutti assonnato mattina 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 ritorno ritorno Ritorno. Ritorno. Giù. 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 Sicuro. Sicuro. Rettangolo. Rettangolo. Bottegaio. Bottegaio. Nulla. Nulla. Raggiungere. Raggiungere. Tutti. Tutti. Assonnato. Assonnato. Mattina. Mattina. Ritorno. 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 Giù. Giù. E. E. e e e astuccio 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 pasto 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 straniero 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 attività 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 mercatore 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 Proprio. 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 Rispetto. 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 Rosa. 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 Ancora. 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 E. E. Astuccio. Astuccio. Pasto. Pasto. Straniero. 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 Attività. Attività. Marcato. Ancora. Marcato. Ancora. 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 Rosa? Rosa? Ancora? Ancora. Museo. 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 Ape. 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 Scienziato. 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 Volontario. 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 Presto. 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 Telescopio. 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 Medicina. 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 Posare. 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 Elettrico. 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 Secchio. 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 Museo. Museo. Ape. Ape. Scienziato. Scienziato. Volontario. Volontario. Presto. Presto. Telescopio. Telescopio. Medicina. Medicina. Posare. Posare. Elettrico. Elettrico. Secchio. Secchio. Blu. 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 Maestro. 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 Informazione. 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 Bisogno. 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 Inviare. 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 inviare mentre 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 vincere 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 dipingere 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 fatto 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 scoprire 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 blu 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 maestro maestro informazione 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 bisogno bisogno inviare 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 mentre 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 vincere vincere Dipingere Dipingere Fatto Fatto Scoprire Scoprire Ragazzo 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 Temperatura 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 Taglio di Capelli Taglio di Capelli Taglio di Capelli Taglio di Capelli Sottrarre sottrarre fallire unite attività commerciale attività commerciale attività commerciale tupazzo di neve perdere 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 futuro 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 ragazzo temperatura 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 taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli azione tupazzo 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 futuro futuro classe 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 essere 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 sussurro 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 cura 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 palla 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 rumore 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 strano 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato avvocato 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 classe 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 essere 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 sussurro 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 cura cura da dice rica a buon mercato ii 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 n ne rica Strano Strano A buon mercato A buon mercato Avvocato Avvocato Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Signore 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Opinione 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 Ricorda Fresco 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 Bene Occhia Grande Grand Grande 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 saltare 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 artista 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 tempo meteorologico tempo meteorologico signore signore space shuttle space shuttle opinione opinione ricorda ricorda fresco fresco dai un'occhiata dai un'occhiata grande grande saltare saltare artista artista nato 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 modificare avere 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 suggerire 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 commutare permittere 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 Partire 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 Importante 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 Caldo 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 Già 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 Vedere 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 Nato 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 Modificare Modificare Avere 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 Suggerire Suggerire Permettere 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 Partire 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 Importante Importante Co mencionou Marcio Temo Lo Lo L豚 Lo De Poch Hayat eccellente salutare passeporto banca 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 rallegrare rallegrare comunicare comunicare prestare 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 animale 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 danno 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 salvare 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 eccellente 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 salutare salutare passeporto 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 banca Banca Rallegrare Rallegrare Comunicare Comunicare Prestare Prestare Animale Animale Danno Danno Salvare Salvare Sciare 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 Freddo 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 Catturare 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 Ghiglio Biblioteca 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 Itinerario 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 Squillare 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 Obbedire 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 Stupefacente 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 Casco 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 Sciare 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 Freddo Freddo Catturare Catturare Ghiglio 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 Biblioteca Biblioteca Itinerario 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 Squillare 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 Obbedire Obbedire Stupefacente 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 Ferrovia Stosera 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 Chiesa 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 Angolo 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 Lezione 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 Davanti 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 Significare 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 Sentire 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 Dio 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 Differenza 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 ferrovia ferrovia stasera stasera chiesa chiesa angolo angolo lezione lezione davanti davanti significare significare sentire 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 dio dio differenza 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 classico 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 perdere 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 purtroppo bruciare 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 cartone animato Cartone animato Raccogliere Direttore Forbici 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 Maschio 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 Onesto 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 Cameriere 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 Classico Classico Perdere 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 Bruciare Bruciare Cartone animato Cartone animato Raccogliere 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 Direttore Direttore Propere Maschio Maschio Onesto Onesto Cameriere Cameriere Messaggio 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 13 13 13 13 Plastica Plastica Pericoloso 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 Lento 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 Qui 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 Bianca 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 al di fuori ascolta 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 ragionare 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 messaggio messaggio tredici tredici plastica pericoloso pericoloso lento lento qui qui bianca bianca al di fuori al di fuori ascolta ascolta ragionare ragionare programma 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 inquinare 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 veicolo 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 promemoria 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 A partire dal A partire dal Calendario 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 Gamba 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 Noi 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 Combattente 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 Programma Programma Inquinare Inquinare Veicolo Veicolo Promemoria Promemoria Punto Punto A partire dal A partire dal A partire dal Calendario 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 Garo Gamba Pio Pio La ergonomia Combattente znajomi Pianista Tu Cuore Cuore Incontro Madre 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 Invitare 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 La neve Principale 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 Pianista Pianista Orgoglioso Orgoglioso Tu Tu Cuore Cuore Incontro Incontro Madre Madre Invitare Invitare Insieme Insieme La neve La neve Principale Parete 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 Cucinare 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 Cartolina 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 Aereo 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 Lungo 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 Città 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 BELLO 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 COSTOSO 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 PARITE PARITE cucinare cucinare cartolina cartolina aereo aereo lungo città città piovoso piovoso bello nebbioso nebbioso costoso costoso ufficio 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 fredda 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 maglietta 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 altro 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 grazie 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 poesia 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 sembrare quartiere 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 qualche volta obiettivo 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 ufficio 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 altro grazie poesia sembrare sembrare quartiere quartiere qualche volta qualche volta obiettivo obiettivo impressionare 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 mossa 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 storico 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 ciao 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 collegare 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 inventare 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 per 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 segreto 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 scorta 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 Asia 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 impressionare impressionare mossa mossa storico storico ciao ciao collegare collegare inventare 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 per per segreto segreto scorta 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 attraverso centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale evento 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 mettere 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 nevoso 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 pilota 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 marrone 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 macchina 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 isola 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 scusa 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 attraverso attraverso centro commerciale centro commerciale centro commerciale evento evento mettere mettere nevoso pilota marrone macchina macchina isola scusa fumo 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 galleggiante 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 soldato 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 si hai sfista giocattolo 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 totale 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 buio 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 ricco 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 debole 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 solido solido dritto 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 fumo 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 galleggiante galleggiante soldato soldato giocattolo giocattolo totale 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 buio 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 ricco ricco di debole debole solido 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 dritto dritto ridere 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 我们 例えば 例 exemplo exemplo example dort sidenia der 南 Rilassare riciclare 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 uovo uovo traffico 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 povero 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 conservare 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 vendere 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 ridere ridere esempio esempio dramma dramma rilassare rilassare riciclare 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 uovo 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 traffico vaccino tracico uovo dico rilassare uovo buo uovo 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 Cane. Domanda. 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 Nebbia. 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 Alimentazione. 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 Introdurre. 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 Diventare. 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 Insetto. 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 Passaggio. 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 Giro. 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 Morbido. Morbido. Cane. Cane. Domanda. Domanda. Nebbia. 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 Alimentazione. Alimentazione. Introdurre. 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 Passaggio. Passaggio. Giro. Giro. Morbido. Morbido. Manifesto. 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 Nuvoloso. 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 Combattimento. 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 Chiaro. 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 Sinistra. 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 Riga. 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 Moglie. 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 Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Sicurezza. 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 Ingegnare. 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 Manifesto. Manifesto. Nuvoloso. Nuvoloso. Combattimento. Combattimento. Chiaro. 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 Sinistra. Sinistra. Riga. Riga. Moglie. Moglie. Far cadere. Far cadere. Sicurezza. Sicurezza. Ingegnere. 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 Luce. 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 Torta. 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 Toglia. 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 Mostrare. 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 Orecchio. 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 Corridore. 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 Vero. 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 Elettronico. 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 Pianta. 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 Aquilone. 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 Luce. Luce. Torta. Torta. Toglia. Toglia. Mostrare. Mostrare. Orecchio. Orecchio. Corridore. Corridore. Vero? Vero. Vero. Elettronico. Elettronico. Pianta. Pianta. Aquilone. Aquilone. I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Viaggio. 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 Vacanza. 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 Solitario. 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 Accadere. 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 A. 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 Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Lontano. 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 Luna. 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 Banana. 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 I soldi. I soldi. Viaggio. Viaggio. Vacanza. Vacanza. Solitario. Solitario. Accadere. Accadere. A. A. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Lontano. Lontano. Luna. Luna. Banana. Banana. Pome. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Proprietario. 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 Appena. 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 Posto. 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 Personaggio Fuoco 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 Vestito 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 Mais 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 Come Come Essere d'accordo Essere d'accordo Proprietario Proprietario Appena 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 Posto Posto Io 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 Personaggio Personaggio Fuoco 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 Vestito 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 Mais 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 Pieno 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 Pagare Pagare Ciclo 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 Portafortuna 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 Studia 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 Costruire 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 Servizio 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 Divertente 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 Salute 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 Simbolo Pieno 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 Pagare Pagare Ciclo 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 Portafortuna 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 Pagare Tutti Pagare Pagare Ciclo Pagare Divertente. Salute. Salute. Simbolo. Simbolo. Biglietto. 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 Preferito. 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 Bloccare. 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 Intelligente. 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 Lieto. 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 Notte. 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 Rifiuto. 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 Coraggioso. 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 Dimenticare. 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 Piangere. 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 Biglietto. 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 Preferito. Preferito. Bloccare. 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 Lieto. Lieto. Notte. Notte. Rifiuto. Rifiuto. Coraggioso. Coraggioso. Dimenticare. Dimenticare. Piangere. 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 Piangere.